Vai, puoi andare No, io ho già fatto due o tre passaggi perché vengo due o tre cartucce a sparare Vai, vai Un disparatello muro Questa è la prima cartuccia, questa è la prima cartuccia, cartuccia numero uno Cartuccia numero due, cartuccia numero due, vedi bene Cartuccia numero tre, cambio, vedi un pochettino Cartuccia numero tre, cambio, no? Tutte e tre o stesse, cambialo Sì, no, perché ma diventa a fare l'accordo, non è cosa, non ci fa a sé Eh, sono tutte e tre o stesse, fortunati Non lo so, perché io le vedo qua, su un mattino, dove hai? Eh, e allora che fai a farsi, i passaggi? Ma è diventa a fare l'accordo, diventa l'accordo delle altre e tre, i cartucci Eh, e che cazzo fai a farsi, i cartucci non le accorti e come se mai si vanno altri? Beh, ogni passaggio è già fra la corta